Primo brindisi per Capuano che assapora il primo successo sulla panchina del Foggia che, scherzi del destino, arriva proprio contro il suo recente passato. Il derby più antico di Puglia sorride ai rossoneri che tornano a vincere a distanza di oltre un mese e sfatano il tabù Zaccheria dove finora avevano sempre fatto cilecca. Decidono due gol entrambi nella ripresa quando dopo i fischi il Foggia si scuote e stende un taranto coriaceo nella prima frazione ma incapace di reagire dopo l'1-2 dei padroni di casa. Capuano conferma il 3-4-3 ma Musso e Milli coi grandi esclusi in un attacco in cui a supporto di Murano agiscono Orlando e Zunno. 3-5-2 per Gautieri, squalificato e costretto a pilotare i suoi dalla tribuna. Primi 45 minuti al piccolo trotto, il Foggia ci prova al settimo, giocata dell'ex Orlando e conclusione che termina però sul fondo. Le emozioni scarseggiano, la gara torna a vivacizzarsi solo sui titoli di coda del primo tempo. Ci prova Murano con una bordata dal limite, Del Favero è bravo a distendersi e salvare. Cambia tutto nella ripresa. Capuano ridisegna l'attacco, dentro Millico ed Emmaus, il Foggia passa al 4-2-3-1 ed alza i giri del motore. Passano 6 minuti e Zunno pesca deliziosamente Emmaus, altro ex della serata. Il trequartista apparecchia il destro e fa secco Del Favero, piazzando il pallone sul secondo palo e rompendo gli equilibri di un derby fino a quel momento bloccato. Il gol scaccia i cattivi pensieri del Foggia, ma annebbia la mente del Taranto che poco dopo subisce il colpo del definitivo KO. Dalla bandierina Millico pennella in aria, Salines svetta più in alto di tutti e di testa realizza il gol del 2-0, che nei fatti manda in archivio la contesa. Il Taranto si vede solo nel finale, affidando a Speranza il tentativo di tornare in partita. Conclusione alta, il Foggia va vicino al tris all'80esimo, Millico serve Mausso che col piattone prova a piazzare nell'angolino, non trovando però la porta. Poi è Zunno a trovare una funambolica giocata. L'ex Messina salta gli avversari come birilli, ma trova Del Favero a sbarrargli la strada sul più bello. E l'ultimo sussulto, prima del triplice fischio, il Foggia torna a respirare. Apnea invece per il Taranto, sempre più ultimo e in attesa di una possibile svolta societaria.